se avessi il drappo ricamato del cielo il tessuto dell'oro e dell'argento e della luce i trappi dai colori chiari e scuri del giorno e della notte dai mezzi colori dell'alba e del tramonto stenderei quei trappi sotto i tuoi piedi invece essendo povero soltanto sogni e i miei sogni ho steso sotto i tuoi piedi cammina leggera perché cammini sui miei sogni grazie a tutti